in zona Mangia. La vittoria italiana nella prima guerra mondiale. Con l'occasione oggi celebriamo il centenario della battaglia che la seconda brigata di cavalleria, costituita... Cominciate da oggi le celebrazioni per la festa dell'Unità Nazionale e delle Forze Armate. A Selvazzano in mattinata, nel monumento ai caduti di Piazza Pucchetti, si è tenuta una commemorazione per il centenario dei combattimenti di Pozzuolo del Friuli. Alla deposizione della corona d'alloro erano presenti il prefetto, il questore, il presidente del consiglio comunale e i rappresentanti delle associazioni d'arma e civili. Militari e a tutti i cittadini presenti. In particolar modo Le cerimonie con gli onori continueranno domenica 5 nei monumenti delle frazioni di Caselle alle ore 9 e di Tencarola alle ore 9:30. Swishamber Channel News. Selvazzano dentro.